Per la forza di Amon! Per la saggezza di Zehuti! Per la potenza di Aton! Black Adam colpisce! Ti farò tremare! Stai giù! Stai per assaggiare la mia spada! Sei coraggioso, mortale. Lo riconosco. Annientamento! Di Adam mi occupo io. Avremmo potuto essere alleati, Kalei. Ahimè, tu sei un mortale! Io una divinità! La tua stoltezza sarà la tua fine! Una scelta saggia! A A A Autore dei sovrapposti